Con questo video inizia una seconda fase. Per chi mi ha seguito con i video della prima raccolta Inno al tuo cuore nascosto, abbiamo attraversato l'ombra della gioventù, abbiamo attraversato la rabbia, il risentimento, la rivalsa, lo slancio, il dolore, la sofferenza e la speranza, l'illusione e i sogni. Ora con china il capo e ringrazia, entriamo in una fase dove incomincia, potremmo dire, la riscossa, l'età adulta, il risveglio, la discesa nel cuore. Sarà ancora un lungo viaggio, se vorrete potremo compierlo insieme. Questa raccolta parte dall'82, quindi 29 anni, e arriva fino ai nostri giorni. Questo primo volume dei tre che faranno parte della trilogia di China al capo ringrazia si chiama Forme d'amore, e è ovviamente legato alle varie forme d'amore che ho incontrato nella mia vita. Vederti, saperse ai miei occhi chiari la cataratta celeste del tuo sorriso, versata aiosa dal Signore degli incontri fatali. Ti stesi allora il battito ardito della mia anima, stetti memore di nulla acceso. Ecco l'alito bianco di un giglio, coltivato da Dio nell'Eden disposto in silenzio, tra il tuo soffio ed il mio. Fresco. Fresco il ricamo intenso del tuo viso, scivola lungo il lato acceso dei miei pensieri. Chi sei tu che abitasti sottovoce gli spazi notturni della mia anima? Omaggio al tuo vezzo discreto, estate riversa tra ginestre ed il cielo, al tuo sguardo morbido, premessa di un brillante incanto, svelato appena dal sussulto ridondante dei tuoi occhi, discorsi dal cauto ingresso nella seconda attenzione, luogo delle cose come devono andare, spazio scolpito dall'evento sincronico, come il beato risveglio nella foresta di Alice, o i germogli di marzo, tinti a mucchi dall'orgasmo di Dio. Scintillando tra i sensi del gran sole che mi brilla nel cuore, dispensi la gioia, merce rara, quasi fosse prezzemolo. Mi componi nell'anima melodia da ragazzo, come il guizzo fanciullo di restarti a pensare. Mi disponi, Don Chisciotte dello spirito, eroe infranto, contro lo schizzo acceso dei tuoi occhi, oltre lo specchio, dove il Signore dell'attimo eterno scrive un canto cantato tra la tua pelle e la mia. Tu, occhi brillanti, presi di sbieco tra l'avvocato e la madre, io, preghiera al Dio dei risvegliati di sussurrarti il canto che mi stona in gola. Come sarà l'amore semplice che schiude i giusti in paradiso? Forse zitto profumi, profumato d'ibis e verbena. Toccato da un angelo con pelle nuda e labbra turgide, forse giallo come il sole del parco, quando i platani fanno il verso all'ultimo giorno d'inverno, al primo giorno da singoli, ai tamburi degli ippi, datati 30 anni, al cilum dei persi, folklore metropolitano, sparso intorno ai tuoi versi, apoteosi di un sogno, spinto a forza lungo i binari morti dell'ordinario. Vola,
occhi brillanti, rizza l'incanto di viscere infanti e il molteplice battito oltre la soglia. Io, lì o altrove, respirerò fondo per conferire leggerezza alla palude estinta dei giorni andati. Mossa dal chino riverbero dei veri, sorresa dalla carezza intima degli spiriti, accesa dall'ardore implicito degli eroi, mi guardi e io te, a sorprendere schiusi gli spazi del tempo, luogo dei beati, dormienti il sospiro di un attimo, l'intesa tessuta dal network pregnante della storia, manto sincronico dei giusti implorato dalla fata turchina, tra le rose e il profumo di baba. L'afflato morbido della giusta azione, il commiato bello della leggerezza, sfarzo allegro per i giorni a venire. Imbattermi nei rovi aguzzi del divieto a giorni normali è festa, per la spinta essenziale che mi rincorre da millenni, per il fatto ribelle, cantato a squarciagola dai padroni dell'estasi. Ripeterlo è il compito semplice dei miei passi, malfermi verso il culto dei beati, riluttanti alla visione del sole, non paghi della sosta all'osteria dei normali, a recitare l'ordinaria noia, lusso non dato ai sacerdoti del volo, oltre il baccano dei fasti profani. Aleuca, rode il trambusto superbo della rimembranza, chiede il balzo ardito della fretta, sontuosa come l'organza del tuo cappellino da sposa, incalza come l'alba dei dannati il profumo acre dei tuoi umori versati altrove. Ed io recito la litania acuta della fede, eterna, come il moto trasparente di Leuca, quando incontra il mirto a mezza costa e accarezza i ricci occhi di Dea, composti a mucchi per indire bene la tua trama, la tua brama incantata destro, quando riconduci la tua pelle all'Eden Salmastro. Non so se così bella lo fosti sempre, incanto quieto al posto dovuto. Viva la tua presenza semplice nello spazio delle dachine. Viva il regime magico della tua voce quando si dispone a un incontro che merita un fiore. Viva l'abito acceso dei tuoi occhi che si svela ai signori dell'intima intesa e celebra la prateria celeste dei beati, quando la scintilla sincronica dei riconosciuti splende zitta. Si infrange sulla curva china dei tuoi fianchi il silenzio antico del compimento, decreta il fragore sparso di Iemanjà, primavere di talenti in fiori, primavera di talenti in fiore, recita, coreografie azzurre al rimestio inquieto del tuo ventre, profumo, la notte sazia di Hale Bopp, quei giardini zen dei tuoi silenzi nuovi, sancisce ricami celesti in orione il tuo vento sottovoce, nei regni ulteriori, dove il flauto di Krishna celebra la danza ardita di stare là dove passa la vita, attende la festa sontuosa della tua pelle, intonare l'amore. Intanto scuoti di frizzi tondi come l'onda di Ipanema le scintille accese del tuo corpo, desto all'impatto dei sensi si incendia, il polso del tuo cuore al pensiero azzurro si dibatte, la gazzella sveglia del desiderio tra le viscere del sogno squilla il concerto morbido della tua voce, sospeso apposta tra visioni e il volo d'aquila bianca, si depone al suo posto,
per graffiare dall'alto dei cieli il cantico previsto del grembo estinto della dea. Stesa, splendi spazi cobalto, quando ti bacio le guance, profumi aromi da gran sole, ebri di rosmarino selvatico e pitosforo, quando guardo coi tuoi occhi rinnovarsi l'orgasmo salmastro tra la macchia di levanto, percepisci con senso eterno l'entasi candida dell'albero fiorito che aspetta il tuo andare e venire. Cap Saint-Martin, l'acuto di Jonathan schizza un battito d'ali fragrante come l'amore. Sparge stormi di gabbiani in festa oltre le nubi dense della ragione. Il trillo beato del sogno bussa inevitabile alle soglie della coscienza. Sguscia tra i dialoghi della pazza di casa implorando il fuoco, al tuo vezzo scomposto di sorridere a Dio. Rovista dentro con piglio dovuto, rivendica Dioniso in onore ai signori dell'alto che sussurrano sommessi l'olocausto del Medo. Io li vedo saltellarti nel cuore un rimbalzo grato. Io li sento recitarti sull'aura il mantra del coraggio. Io chiedo l'inchino assurdo alle cose come devono andare. Forse l'acceso senso d'incontro, forse l'anelito bizzarro di sogno, cerimonia scritta dal daimon dei romantici, oppure la tua presenza ardita, l'intesa zitta di passi sulla neve, la sosta zeppa di bianco, i versi stesi dal corteo dei fiocchi, forse la voce bella dell'infanzia detta a sprazzi da un angelo, oppure il vago rimestio per ciò che resta di ieri, forse il verdetto favorevole degli dèi, pronunciato con noncuranza dal verbo degli umili e dal parere dei dotti, forse il ricamo degli abeti composto tra il silenzio e il cielo, ritto come la smorfia stesa dal profilo dei ghiacci, scorso come l'inno dei santi. L'aristocrazia dei tuoi fianchi compone un pacato silenzio, requiem della passione per lo stupore antico della mia pelle. L'incipienza delle mie mani indugia sulla soglia dell'Eden, cacciata da una dea benevola, rotonda come le messi di giugno, soppita dal brusio logorroico della pazza di casa, splendida come i cristalli della neve di Kanak, lambiti dallo spasso remoto dei raggi. So di graffi sul cuore, tuttora brillanti rubizie lacrime, o disinvolte concessioni al sorso profano. Vidi con l'ausilio dei vati il ricamo del Medo, tessuto nei tuoi gesti. Scorsi lo squarcio ebro d'estasi sonnecchiare all'ombra ruvida dell'indipendenza, oppure la rincorsa fragrante dei solitari, sottovoce, rosicchiare chance all'amore, al battito fecondo della grazia, alla liturgia impavida del contatto, celebrata dalla vergine delle tue cellule, celebrata dalla vertigine delle tue cellule, vibranti il rimbalzo giusto della vita. Canto l'inno ridondante dell'onda a depositarsi altrove. Invoco l'india presenza che ti accudisce l'anima. Soffiarti sul viso la perla lucente dell'inizio. Eterna memoria del passaggio da Dio prima di sottrarti alle trame del fato. Prego l'umida voglia del tuo ventre banchettare alla corte del Supremo. Dico la tua vergine pregna il percorso dell'Ade, sontuosa soglia per il battito in festa di un risveglio. Attendo
rovistato dai sensi, gozzovigliarti dentro la fiducia per un ritorno a casa. Spazi inquieti, le tue scomparse bizzarre, frizzanti come il supremo riverbero dei tuoi fianchi, sorpresa ardita, gli squilli inattesi, abitati dal contorno ridente della tua voce, tratto fecondo che scompiglia il silenzio di un samadhi annunciato. Portato nell'adatto silenzio di un giorno stampato, ultimato a tratti nel cantico rovinoso dell'amorevole immenso, sorrido all'istante, aspetto che tu dica sì, bellezza. Venere inevitabile, condotta all'insolito silenzio, richiesta nell'intento del saggio, attesa alla radiosa soglia dell'onda leggera, celebrata dal gelido raggio, scorrendo nella notte pretesa dal nulla, offre l'amaro tributo disperso dall'onnipresenza, lacerante dello squalo. Offre l'amaro tributo disperso dall'onnipresenza lacerante dello squalo. Prima di sorgere, venere inevitabile, dall'utero fecondo di mai e mai già. Ti colse copioso l'alito ricco dei veri. Embra di dirlo a qualcuno, attendesti il silenzio prima di stendere aiosa sorrisi a cascata. Schizzi recitati dall'irede obbedirono al sole per vestire i tuoi gesti col ricamo dell'alba. Vezzi lasciati da parte sussurrano meglio il discorso celeste dei tuoi occhi. Tu, sandali bianchi, rosi dal vento stantio dei giorni uguali, denti d'oro, cacciati contro voglia nel tuo viso carbone, brillanti come gemme nel diadema dei re. Occhi gettati incontro alla vita dal morso ruvido di una disgrazia qualunque. Richiesta di un alito semplice, soffiato a meravigliare il cielo. Zoppo di saltelli curiosi nell'Olimpo dei colti. Fiore rappreso dalla salsedine impietosa della storia. Arso da una regia troppo acerba per pronunciare l'amore. Tabrita, quando ti sceglie, cala sulle tue labbra con un corteo di passione. Dallo squarcio nero dei suoi occhi ti scaglia sul muso una scellerata pantera in calore. Gronda gesti selvaggi, gode un orgasmo bianco, come il balzo fiero dei suoi fianchi, proteso verso un sogno normale. Pretty woman, splendi scintille semplice, pretty woman, quando stendi l'onda bianca del tuo corpo al mercato del sesso, quando, dacchina implicita, fremi sulla mia pelle stupita la litania devota del piacere. Dedita alla verdignera dei folli, brilli uno sguardo puro, quando reciti l'oggi dei mille contrasti e ansimi di un amore vero. Compari sottovoce, avversa all'urlo profano, sommersa dal fragore delle moltitudini, compari sottovoce. Ricamata per caso sul lacero contorto del paria, portatrice del dono, imponi la ribellione della grazia per le vie di Lebron. Mi tieni la mano come se pregassi Dio, chiedi le labbra come un sorso del Graal. Così accendi i colori del mondo, fermo tra le favelas e il cielo. Sono mille gli sguardi dell'amore, affresco tinto da Dio nel grembo gravido dei tuoi occhi, il ricamo terzo degli iniziati sulla volta pervia della tua anima descrive rotte estatiche a beneficio dei naviganti senza macchia. Sono mille
gli sprazzi della gioia, sorridenti al ritegno occulto delle andate passioni. Incanto destinato a sognare una magia ordinaria. Sono mille i fremiti arcaici del tuo corpo, mudra composti da Afrodite, quando il sorso alla fonte candida celebra il sapore dei tuoi fianchi. Gloria alla morsa tiepida delle tue mani in festa, tra i giardini impervi di un destino guerriero venuto a dire il chiarore di passaggi dal cuore. Svegliarsi senza te ha inclinato il tempo, reso macini i miei secondi da uomo, scogli gettati a mucchi tra l'oceano delle passioni e il quieto approdo della fiducia. L'assenza dei tuoi occhi scava un buco nel mio stomaco normale, muto, alla pienezza del guerriero che danza altrove, la ricomposizione di una magia infranta. I signori della seconda attenzione, quali sirene della giusta azione, recitano alle mie visioni da saggio il trionfo di un cuore adulto, deciso apposta per camminare in paradiso. Prima dell'eclissi a San Lorenzo. A questo servi, fantasma sfacciato, a passeggio tra i fiordalisi incauti di una giovane, imbrattare il pentagramma dei sogni con rantoli gioiosi del suo corpo caldo, smaltire la sbornia di cavalcate nell'Eden su fogli sparsi, scolpire il marmo acerbo della mia voce con gli scontati assoli della malattia d'amore. Non sei originale, sbuffo maldestro della storia, riversa il tuo canto d'ombra in direzione al cielo domani. La notte si nutrirà dei tuoi sortilegi, guarderò il sole e ti vedrò sgusciare. Gallum, rutto in mondo del destino, nell'orgia tonda della luna, ebro della tua stessa malia. Tu, principessa azzurra, darai luce alle stelle con un sorso dei tuoi occhi chiari. Predare la voglia di te non è cosa da poco, anche per cacciatori nati. Io, apprendista, scandaglio la seconda attenzione in Cosmania da capobranco. Raccatto a morsi la forza, snidata da dietro le immagini che tu, in canto azzurro, colonizzi senza ritegno. L'assenza di te è una nuvola dentata che prende a morsi le mie carni. La fiducia sprazza arcobaleno che l'intento guerriero deve rendere lucenti per divellere le radici oscure, protese a spegnermi il sorriso. Dopo millenni di navigazioni interiori, ancora bramo uno squillo che non arriva a schiudermi le porte del regno. Bramo uno squillo che non arriva a schiudermi le porte del regno. È l'umiltà o l'umiliazione che vuoi in pasto, ingordo cancro dell'anima? Fauce spalancata sull'amore, la cui natura ancora disonoro. Dirò a Dio che fare senza l'onda azzurra dei tuoi occhi è incombenza dei santi. È incombenza da santi. Sarai benedetta e ti vedrò di nuovo sul divano bianco dell'Ikea, sui cuscini di seta venuti apposta da Bari. Stenderai di nuovo l'uragano della tua grazia sul vulcano attivo dei miei fianchi. Ti vedrò di nuovo camminare nuda verso il fuoco. Berrò il nettare distillato dal giardino zen del tuo ventre, sazio
come Bacco alla festa dell'uva. Avevi 18 anni, volevi che fumassi Bouloise e portassi camicie scozzesi. Io obbedivo e ti prendevo ogni giorno sul divano di mamma, ti alzavo la gonna contro il muro, nell'orgoglio dei sensi. Tu mi inondavi le mani con la fonte dell'eterna giovinezza. Di te mi sono rimasti due seni turgidi, ritti incontro alla vita. Bentornata, raggio di mare. I luoghi dell'amore, orfani del tuo splendore, implorano risvegli. Il regno dei puri ti rivendica regina, dispone il cielo nei tuoi occhi, recita l'onda del tuo ventre, accende nel tuo cuore l'impatto del fuoco. Prega il Signore degli incontri fatali per decretare la tregua. Allora io, quando rivedrò i tuoi occhi, ebbro per grazia della tua presenza, tenderò una mano invisibile che ti accarezzerà lasciandoti libera. Esente dal dovere di amare, scevra della prigioniera, della prigionia con scevra della prigionia consueta dei normali. Allora io rinnoverò il sogno con voce zitta. Tu uscirai dal tempo e coglierai la libertà dell'eterno presente. La libertà di passeggiare nei dintorni del paradiso, senza indugiare per la pazza di casa. In più avevi il rimmel sulle ciglia e le labbra dipinte. Io mi chiesi chi amavo mentre, genuflettendomi al cospetto dei tuoi occhi, grondava sul mio capo chino il porto rotondo pensiero, lineare e sofferto come un parto pilotato. Per parlare dovetti scendere le palpebre, calare il sipario sui paesaggi mondani della tua voce, imporre aspre lacrime al titubante verdetto dei miei sensi. Imputai all'amore l'onere di salmodiare improbabili attacchi al magma raffermo del tuo cuore. Ti sentii, ma non valse. Il ruggito stanco di un uomo dedito all'Eden per ammainare, ti sentii, ma non valse il ruggito stanco di un uomo dedito all'Eden per ammainare dal tuo viso il vessillo impenitente dell'antica malia. Amorsi una nera, decretasti l'esordio di Venere sulle mie carni, estinto, ti abbeverasti, mantide profana, al rantro della passione, siderale, la genia dei risvegliati urlò in tempo il suo monito, pagò il fio, l'impietà dei presuntuosi nella polvere impastò il suo sangue, il delirio estatico dell'importanza personale. Indomito, il sogno già scritto svolse una recita umana prima dell'impatto con l'oro setacciato tra le mucose turgide del tuo ventre, prima che la spada dei puri infrangesse il cielo ancora grondante, i brandelli del giovane Werther. Anche tu, come le altre, lasciasti le tue scarpe al capezzale delle scale. Io le vedevo e dicevo, queste sì, queste sono le scarpe dell'amore. Anche tu lasciasti andare sulla sedia le tue mutande di pizzo. Io le vedevo e dicevo, queste sì, queste sono le mutande dell'amore. Anche tu, in camera da letto, profanasti il buio con la striscia candida del tuo corpo nudo. Io lo vedevo e dicevo, questo sì, questo è il corpo dell'amore. Amore, nebbia d'autunno, calato sul tuo ventre e il mio. Anche tu lasciasti tra le lenzuola orgasmi urlati della passione, il cui eco è duro come le porte del paradiso che mi
gli sbattono sul muso. Sto male e tutti mi vogliono bene. Sarai tu l'agguato di guerra mortale. Non ti dissetterai del mio sangue. L'unica morte è soccomberti, giullare rapito dai sensi. La gabbia dentata del tuo ghigno non si spalancherà sul mio cadavere. Se la sofferenza rende umani, varcherò altrove le soglie dell'estasi. Sarò povero di spirito nel pantheon dei savi. Mi vorrai male, ma mi vorrai tuo, donna campo di grano. Donna, sorso umido della passione, ricamo di Dio sull'umana carne, gloria di fecondi sensi, tondi come il gusto perfetto dei tuoi passi, o la disposizione nei sospiri del tuo ventre. Ho con me l'ondulazione perga dei tuoi gesti, il sacro rimestio della tua radianza svelata. Ai varchi aperti sul regno dico il ricamo dei beati, offro parole vere all'incombenza dei tuoi fianchi. Sazio induco l'estate nelle praterie del silenzio, colgo messi per i giardini zen dei tuoi occhi, dediti a una tenerezza riversa, tinta dal sapore brillante dell'assenso, quando incanti la ricorsa dei pavidi con la magia umida delle tue labbra in festa. Strida un sussurro strano l'entasi superba che mi sorprende assorto al pensiero di te, soglia intrisa da romanzi di avventura, terso come la cavalcata dei venti sul dorso stizzito dell'onda. Insieme vedemmo l'affresco dei rosa calare sul muso ghiacciato di fine millennio. Accompagniamo la cerimonia sparsa di luce, di luci e tabernacoli seminati a Iosa, su e giù per i navigli verso il Vigevano. Di te ascoltai il sollievo intatto di una voce bambina sgranarsi con riguardo speciale all'incipienza dell'ultimo buio, declinare la melodia frizzante del mondo visto dal cuore. Insieme decretammo il solco all'onda bianca ridondante d'estasi, in rotta verso un volto degno per l'alba che verrà, alba propizia di accesi sorsi al fragore del tuo ventre. Bizzarri balzi mi dicono di te ed io gioco l'intrigante sciarada della sorpresa, acceso da versi intonati alla melodia del potere, da versi intonati alla melodia del puer. Tu sei di donna e, sparso da sensi il profumo, aspetti sorrisi a venire. Ho negli occhi i tuoi occhi e il vezzo gentile dei tuoi passi disposti a sussurrare l'anima. Ho negli occhi la pelle del tuo viso, accarezzato per sbaglio, e lo squillo della tua voce condivisa dai sogni. Ho negli occhi il mare e la notte e la sontuosa voragine delle stelle, impressa nel fragoroso silenzio di passi tenuti per mano. Ho negli occhi la caipirinha di cecina mare, ho l'ebbrezza di uscire soli, ho negli occhi il tuo rimbalzo altrove verso un profumo giovane, nel cuore l'ardito intento di sequestrarti i sensi. Ai tuoi occhi dico la perla dell'inizio, sono sorso splendido di fecondo seme, intento gravido di verde. Dico grappoli di stelle come le notti di Minas, che se alzo lo sguardo vedi danzarti sulla pelle. Ai tuoi occhi di ieri dico la stella di Toscana. Ai tuoi occhi di ieri dico le stelle di Toscana.
e la mano tenuta nella luna nera che in silenzio lasciamo ricamarci l'anima. Dico il veto degli angeli al tempo immaturo, la ferma sapienza dell'andare e venire, del momento per le cose e i dovuti giorni. All'odierno cuore sorrido parole vere e l'onore di sentirti vicina. Di te mi rimane e dei tuoi fianchi l'inclinazione sottile, Gaia l'ondulazione dell'innocenza, a declinazione dei tuoi occhi. Intanto d'arancio e fucsia schizza un sole nuovo sulla baia di Guanabara. Tema cosmico, l'ingresso adagio nel tuo ventre, zeppo di lievi incanti, senza mela, mordo aromi al cospetto dell'inno sublime del tuo vegito regale, che impone il logos al rombo del potere, solidale a Dio, attore del dovuto verbo in gloria, agli accesi colori del risveglio. Con te la metamorfosi degli dèi riconduce dispersi i ricami d'avventura, territori del per i territori dell'anima, quinte estatiche redigono un verdetto onirico, sorriso di molteplici spazi, ricco della tinta frequenza d'alice oltre lo specchio. Bianca e sottile battito d'ali, calasti sussulti d'umide labbra imparentate con l'amore tra le patrie del bianca e sottile, battito d'ali, calasti sussulti d'umide labbra, imparentate con l'amore, tra le praterie del mio ventre dove paziente, gozzovigliasti del giglio il nettare. Iu, adibita a raggio, esprime aromi tiepidi, sparsi, come l'alba sui cieli del bianco, azzardi un sole giovane al mio sguardo ingombro d'estate, tingi vagiti degni acerbiati in amore, offerti da Dea al mio ventre dedito a Shiva, sospeso tra l'eros e Dio, baratti aliti veri, coi signori del sopramondo, omaggio alla sacra necessità d'ardire l'amore. Alla stagione degli amori che vibra spazi celesti tra il tuo ventre e il mio, canto la gloria dei puri. Alla passione della tua pelle, maestra d'incanto, offro un'estasi tiepida come la rugiada dei tuoi umori. In festa nelle praterie di Shiva, o i tuoi occhi composti dal romanzo dei sensi, o la tua voce presa in prestito dal sospiro degli angeli. Vista da fuori, dirami l'aroma luccicante degli astri, barlume dei risvegliati. Quando ti muovi, sussurri il sangue nelle vene, sacro, integro sangue, come il pasto del sole, gozzovigliato dal verde sorriso di Gea, o le nozze di libato mare con la spersa arena. Scompiglio di regale sorso e arditi piedi, capaci di buio e dignità fiorita, sbocciati in onore alla sosta inquieta dei tormentati. Appesi al cielo del sagurato senno, convocato a nozze dal fato, affranco da doverosi rintocchi il tempo, al cuore dico obbediente all'Eterno, e volo, ritto dal fuoco della tua mano, abusato dalla melodia dei sensi, benedetti dal velluto terzo della tua voce pura come dei santi in paradiso l'orgia. Avevi il fisico da modella,
seni a posto e tutto il resto. Le gambe lunghe ti finivano in piedi grossi tozzi all'inglese. Forse imposti dalla montagna che ti diedi Natale. Quando a Gerba mi dicesti di essere sieropositiva, non ci credetti nemmeno per un attimo. Tu te la prendesti. Quando te la prendevi facevi il broncio. Allora io ti passavo la mano sul ventre. Ti prendevo senza dire una parola. Tu lasciavi fare. Allora il futon di casa sembrava non bastare alle scaramucce dell'amore. A volte finivi capovolta la testa in giù, persa nel miagolio dell'orgasmo più lungo della storia, che, dicevi, sembravano voler finire. Oppure, senza sfiorarmi il sesso, sapevi condurmi con la sprovveduta saggezza di Biancaneve a sorseggiare il candido fiore rutto impavido in grembo al fuoco. Non mi manchi al cospetto del tramonto di Bayahibe, ma dico al sole, non mi manchi al cospetto. Non mi manchi al cospetto del tramonto di Bayahibe, ma dico al sole di recitarti un raggio alla tardiva tua comparsa. Passai sotto silenzio l'affondo dei miei baffi da Crosby nei tuoi seni selvaggi, le cavalcate notturne del tuo ventre latte, in groppa al turgore dei miei seni, incanto tra la neve, il castello e i vetri appannati. Non dissi una parola del fragore del fuoco, mentre passeggiavo faceto per la tua intima luna, dei tuoi ma dai, vogliosi del cielo, zitto, me ne andai come uno stronzo, trascurandoti, musa del primo ingresso nel giardino delle grazie.